Un cordiale saluto e benvenuti a questa nuova puntata di Primo Piano, il contenitore di approfondimento giornalistico della nostra emittente. Ospiti di questa puntata il sindaco di San Giovanni Gemini Valerio Viola e il sindaco di Cammarata Diego Mangiapane. Grazie per aver accettato il nostro invito. Con loro parleremo ovviamente del versante della montagna, dei due comuni, di quello che accade, delle emergenze, delle prospettive anche di sviluppo, ma io vorrei partire subito dall'attualità, attualità che ci conduce all'emergenza rifiuti, per capire qual è la situazione sia a San Giovanni Gemini che a Cammarata. Allora, sindaco Viola, partiamo da lei. È proprio notizia di qualche ora fa che la situazione finalmente si sta cominciando a sbloccare. Nei nostri comuni già stamattina hanno cominciato con i mezzi diretti GESA, gli operai diretti GESA a raccolta, anche se naturalmente ci sarà bisogno di qualche giorno per poter portare il paese in termini di pulizia rispetto a quello che è successo in questi ultimi 7-8 giorni. E certamente questa crisi che si ripercuote e si ripete regolarmente a cadenza trimestrale o quadrimestrale è un ritornello, è dovuto a tutto un sistema degliato che non funziona completamente, è un sistema oramai che si è dimostrato fallimentare e purtroppo abbiamo capito che il sistema che si vuole organizzare con queste famose RSS che vorrebbero organizzare dal 1° ottobre, non capisco poi dal 12 settembre al 30 settembre come dovrebbero partire queste RSS, visto che gli ATO finirebbero la funzione dal 30 settembre, che sembrerebbe forse più fallimentare del primo. Io non so, ancora non posso azzardare una probabilità, ma da quello che si intuisce forse si passerà da un carrozzone ad un altro. A un altro. Tanto che i consigli comunali, almeno per quanto mi riguarda, per il comune ha bocciato l'approvazione dello schema di statuto dell'RSS, anche se la regione ha mandato già il commissario che ha approvato tale schema. Speriamo bene. Io torno a ripetere, noi abbiamo insieme al Comune di Cammarata presentato circa un anno fa un progetto per poter gestire in maniera autonoma il servizio dei rifiuti. Non ne abbiamo notizie, come di tante cose non si hanno più notizie in questa giungla in cui sopravviviamo in questo momento, però siamo convinti che è una gestione, non dico in house perché torno a ripetere, in house tutto non si può fare, la discarica deve certamente restare fuori da quelli che sono i territori comunali e andare nelle discariche autorizzate, ma la gestione in proprio della raccolta, dello spazzamento e dell'organizzazione del servizio fatta nei due comuni, senza dubbio funzionerebbe meglio e farebbe risparmiare certamente i cittadini. Diego Mangiapane, la situazione a Cammarata. La situazione a Cammarata è identica a quella di San Giovanni e credo tutto lato AG2, perché è una situazione drammatica. Come diceva il mio collega sindaco, sì, stamattina si hanno notizie che si dovevano mettere in moto e credo che già sono partite. Il problema è drammatico perché credo che, mi auguro che migliori, ma non credo che ci siano situazioni così favorevoli che vedo un futuro roseo, perché mancando la programmazione regionale, come diceva bene il sindaco, noi abbiamo fatto assieme al Comune di Cammarata e San Giovanni un progetto sperimentale, nemmeno abbiamo ricevuto una nota magari di diniego. Nessuno, nel rispetto di quello che loro hanno emanato, mettendo in campo quella che era circolare 9, che diceva che i comuni potevano presentare progetto sperimentale. Noi lo abbiamo fatto, ci abbiamo lavorato parecchio, eppure non abbiamo avuto risposta. Oggi assistiamo che giustamente i lavoratori che hanno ragione, nessuno vuole dire che i lavoratori non hanno ragione, perché uno che lavora deve percepire lo stipendio per mandare avanti la famiglia. I comuni sono in difficoltà, la regione non emana direttive, a mio avviso, che non sono frutto di una programmazione seria, perché potrebbero benissimo lasciare, come loro intendono, lo dicono a parole ma non lo fanno, responsabile il sindaco, l'amministrazione, nella piena autonomia ma nel rispetto di quello che è l'ambiente, perché è giusto che bisogna rispettare le regole. Ma non che mi mettono assieme, perché queste SRR ora ci accomunano con altri comuni. 19 comuni del lato GESA G2 più i comuni del versante di Licata, che sono, credo siano 7 comuni, quindi 19 comuni assieme sotto il coordinamento di queste SRR, che bisognerà capire pure come si muoveranno e come saranno articolate. E credo che non sia facile, oggi ci commissariano, fanno loro praticamente tutto per
costringerci, poi dobbiamo costituire questo consorzio che credo che ormai nascerà, perché nascerà per loro volontà, ma non per volontà della politica locale. Ecco che questo mi fa presupporre che non sarà facile e chi piangerà le conseguenze saranno ancora i cittadini, perché oltre un disservizio avranno maggiori costi. Non è vero che si abbasseranno i costi, io non ci credo. Perché... A proposito di costi, Sindaco, ecco, quanto è il costo che grava sul bilancio comunale di Cammarata, e poi lo chiederò anche al Sindaco di San Giovanni Gemini, per quanto riguarda la gestione dei rifiuti? In questi giorni è stata diffusa una nota nella quale appunto vengono indicati i debiti che ogni socio del lato GESA AG2 ha. Ci sono anche i comuni di San Giovanni Gemini e Cammarata con poco più di 1 milione di euro di debito nei confronti del lato. Ecco, quanto costa e poi questi debiti i comuni sono in grado oggi di onorarli oppure c'è mancanza di liquidità e dunque è un'emergenza seria? Allora, Cammarata oggi costa circa 1 milione di euro il costo totale del servizio gestito dal lato. È chiaro che Cammarata ha fatto sempre la sua parte. Io, per quanto mi riguarda, sono in regola a oggi che ogni fattura che viene messa a fine mese di servizio io faccio praticamente il bonifico, l'ufficio emette il bonifico. È chiaro che c'è un pregresso. Cammarata, quantificando circa 1 milione di euro del pregresso, e queste sono quelle somme che ancora sono somme non dichiarate inesigibili, perché qualora sono somme non riscosse, allora. Non riscosse, dovremmo, quello è un debito fuori bilancio del comune e poi se la deve vedere il comune, ma sono somme ancora caricate in ruolo che AIPA, che è l'ente a cui è affidato il servizio di riscossione, ancora sta cercando di riscuotere. Il comune di Cammarata è stato uno dei quei comuni che ha partecipato da subito a un progetto di elusione e praticamente evasione. Abbiamo avuto dei risultati. È chiaro che la Regione poi ha messo in campo, giustamente, che si rende conto che i comuni non possono far fronte, Cammarata 1 milione, ma ci sono comuni come Agrigento. Agrigento si parla di 27 milioni di euro, 9 milioni Favara, non 5 possono milioni far fronte. Allora, Tempedo, si era fatto carico nel passato di dire facciamo un maxi mutuo, pianifichiamo questi debiti in 10 anni, poi man mano li andiamo decurtando da quelli che sono i trasferimenti regionali. Questo non è andato in porto perché... Il cosiddetto piano di rientro, no? Piano di rientro. Non è stato, Cammarata e San Giovanni lo abbiamo fatto da subito, perché era un obbligo che dovevamo farlo assieme alla presentazione del progetto sperimentale. Come ripeto, non abbiamo avuto più notizie. Oggi invece ci diffidano a mandarci commissari pure per venirsi a prendere quello che è il ruolo che ancora è in vita, non è che è un ruolo che praticamente dice non potete più riscuotere, è morto quindi sepolto in archivio, dovete quindi farne fronte come comune. Diciamo che respira ancora. Ecco, questo significa effettivamente fare saltare il banco ai comuni, fare saltare il banco del servizio, perché non si può far fronte. Certo, questo capiamo che la Regione, siccome non ha più che cosa fare, perché ormai non c'è una politica, non c'è nessuno, non c'è un presidente, non c'è un governo. Ora i funzionari ritengono di commissariare e continuare a fare questi colpi di mano nei confronti di chi gestisce un territorio, che è il sindaco, che è il front office del proprio territorio. Valerio Viola, si naviga a vista allora? Sì, si naviga a vista, la situazione è sovrapponibile a quella detta dal sindaco di Cammarata. Il servizio costa 900.000 euro al comune di San Giovanni Gemini. Su questo debito che diceva più di 1 milione di euro, noi dai calcoli nostri corrispondono circa 850.000 euro, che è tutta somma di non riscosso. Tra l'altra cosa, noi come Comune di San Giovanni Gemini nel 2011 ci siamo ripresi i ruoli di gestione, non li abbiamo più lasciati al lato GESA G2 e abbiamo anche ripreso tutti i ruoli dei non riscossi dal 2005 ad oggi. Se noi parliamo che queste cifre per il Comune di San Giovanni Gemini si aggirano intorno al 20% del ruolo annuo, quindi parliamo di 180.000 euro, ecco lì che arriviamo agli 800.000 euro di questi 5 anni. Ma giustamente parliamo di ruoli 2006, 2007, 2008, 2009, 2010 e 2011, dove la gente ancora deve pagare, quindi non possiamo, c'è anche il giro di anticipare la cifra per versarlo su questo debito così prescritto, diventerebbe una mannaia totale per il Comune, dove tra l'altro è notizia quotidiana di ogni giorno, i tagli dei trasferimenti regionali e nazionali sono all'ordine del giorno e ogni giorno ne spunta uno. Già siamo con le casse totalmente a zero, siamo con problemi di gestione dei servizi minimi essenziali
quotidianamente affrontiamo problemi di una gravità enorme. Se il commissario viene, come già ci hanno anticipato via lettera, entro 5 giorni, per venire a raschiare questi soldi che l'ATO dovrebbe avanzare, noi credo che possiamo chiudere le porte del Comune in maniera definitiva. Ecco, ma quale sarebbe la somma da versare se dovesse arrivare il commissario? Non certo il milione di euro, 850.000 euro. Quindi 850.000 euro, certo. Ecco, ma tra le pieghe del bilancio in realtà ci sono? No, io tra le pieghe del quindi bilancio... Quindi non ha la bacchetta magica, noi abbiamo il commissario non ha la bacchetta magica. No, noi abbiamo già... No, vabbè, il commissario può bloccare l'anticipazione di cassa pure. Bloccando l'anticipazione di cassa, io sono riuscito in questi 4 anni di amministrazione a passare da un'anticipazione di cassa di 1 milione di euro l'anno a 0 di quest'anno, del 2011, quindi ho sempre una capacità di anticipazione di 1 milione di euro l'anno. Mi fanno un'anticipazione, io chiudo i battenti, perché poi questo fa sforare il patto di stabilità, fa finire la capacità di indebitamento, cioè significa che il Comune può chiudere la porta. Quindi significa passare dalla padella alla brace. Dalla padella alla brace, e credo che quella, la soluzione c'è soltanto una soluzione per i sindaci, che portiamo le fasce al prefetto e chiudiamo la vicenda, forse in maniera più dignitosa per tutti. Prima di chiudere la pratica rifiuti, a San Giovanni Gemini, qual è il tasso di evasione, se c'è? Del 20%. Del 20%. No, di evasione, attenzione. Di evasione. Pagano tutti a San Giovanni Gemini? No, non pagano il 20%. Di evasione, se poi parliamo di chi non denunzia, di chi non fa la denunzia dei locali da pagare per essere assoggettati a tassa, abbiamo fatto un lavoro mostruoso negli ultimi 2 anni, dove abbiamo già recuperato quasi 200.000 euro di gente che faceva evasione ed elusione della tassa. Quello è un discorso diverso. C'è gente che non paga il 20%, attenzione, però bisogna anche precisare una cosa, c'è chi non paga perché non può pagare. Che in quella quota del 20% c'è chi può pagare e non paga, ma c'è chi giustamente per le condizioni economiche non può pagare, anche perché i costi sono elevati e quindi anche la tassa è elevata. Non è... Sì, a Cambarata? Su per giù, infatti noi il termometro ce l'abbiamo con quel progetto che abbiamo aderito al lato, che già siamo arrivati all'80% di riscossione, cioè dire c'è il 20% che non è praticamente tutto addebitabile ai cittadini che evadono. È un discorso che hanno difficoltà a pagare e quindi c'è questa sofferenza del 20%. Restiamo in tema di tributi. Oltre alla tassa sui rifiuti c'è l'IMU che in questi giorni, in questi mesi ha fatto tanto discutere. Ecco, nei 2 comuni della montagna qual è la situazione? L'IMU a San Giovanni Gemini, Sindaco. L'IMU noi abbiamo mantenuto fino al primo consiglio comunale, sono state mantenute le tariffe al minimo che erano previste per legge. Io non so ora, ad essere sincero, visto che bisogna ora fare l'approvazione definitiva della tassa, se visti tutti i tagli sui trasferimenti regionali e nazionali, non so se il Consiglio sarà costretto a dover fare dei ritocchi su questa. È interesse di non toccare nulla, di lasciare quella che è la tassa minima, soprattutto per la prima casa, perché rappresenta la valvola di sfogo di ogni cittadino. C'è chi ha una casa dove ci abita, andare a pagare pure tasse in più non sembrerebbe logico. Però d'altronde bisogna pure capire che se non abbiamo più fondi di nessuna maniera, non so se saremo costretti a fare ritocchi all'ultimo minuto su quella che è lì. Attualmente siamo fermi col minimo tariffario. Dico Mangiapane. Noi dalle verifiche fatte credo che confermeremo sia sulla prima casa che con la seconda, cioè dire, abbiamo applicato il minimo per la prima e il minimo per la seconda. Ritengo che per quest'anno confermeremo, tenendo conto dell'ultima modifica che ha fatto la finanziaria Monti, che parlava del 25% di accantonamento sul titolo 1 al titolo 3, e questo già in parte noi l'avevamo previsto e quindi andiamo un po' tranquilli. Considerato quello che c'è in itinere, che si parla di commissari, noi per esempio Cammarata ha avuto un ulteriore commissariamento, quello del lato idrico. Che ne vorrei parlare. Sì, possiamo parlare del lato idrico, ecco, perché c'è stato il commissariamento, tra l'altro credo di Teresa Restivo, che sia pure il commissario straordinario del lato Gesa G2, per intervenire nei comuni, i cosiddetti comuni ribelli, che si rifiutano di consegnare le reti idriche. Ecco, voi a Cammarata non avete consegnato la rete idrica? No, non abbiamo consegnato e non intendo consegnare, perché non è possibile, considerato la situazione che c'è in atto degli ATO che sono stati fallimentari, a maggior ragione con il lato idrico. Oggi assistiamo che praticamente Cammarata, come gli altri 19 comuni che non abbiamo consegnato e non intendiamo consegnare, resisteremo, perché non è possibile, al di là di tutta la situazione che si è venuta a creare. C'è stato un referendum che ha dichiarato che andiamo per l'acqua pubblica,
La Corte Costituzionale, che si dichiara pure, ha dichiarato che deve essere pubblica l'acqua, non ne tengono conto. Questo governo regionale, che non c'è, che ormai il Presidente non c'è più, c'è un governo che fa ordinaria amministrazione, che si prende l'onere di commissariare. Dico, aspettiamo l'autorevole governo che si insedierà nel futuro, non aspettare che praticamente c'è un attacco, un assalto alla diligenza per potersi prendere la rete, chissà quali interessi ci sono. Noi non consegneremo, assieme abbiamo stabilito un percorso, chiuderemo i comuni, faremo di tutto perché l'acqua è pubblica e l'acqua deve diventare. Il commissario è arrivato lì a Cammarata? Ci è arrivato il decreto della nomina, però ancora non si è fatta sentire, credo è chiaro che si farà sentire, ma noi intendiamo intraprendere intanto con un ricorso alla Regione, perché ci ha commissariato l'assessore all'energia, credo che non aveva nessuna autorevolezza, ma bensì il commissariamento avviene da che mondo è mondo dall'assessorato agli enti locali. E questa è un'altra incongruenza che la Regione... Un'altra anomalia. Anomalia che fa la Regione. A San Giovanni Gemini com'è la situazione per quanto Gemini riguarda l'aspetto idrico? Avevamo consegnato le reti per un problema tecnico legato al depuratore e siamo stati, devo dire, quasi costretti a consegnarla, anche se abbiamo aderito dall'indomani mattina a questo fronte dei comuni che non hanno consegnato. La situazione di partenza è anche diversa tra i due comuni, perché noi come sorgenti pubbliche non ne avevamo in partenza, cioè il comune acquistava l'acqua dall'EAS, dal consorzio di bonifica, quindi dal punto di vista dei costi non è cambiato molto. Certamente è cambiato dal punto di vista burocratico la gestione, perché la gestione fatta da Girgenti Acqua con ufficio ad Agrigento, dove gli utenti devono venire ad Agrigento a sbrigare le pratiche, rende difficoltose molte pratiche, rende difficoltose molto iter burocratico. Certamente quello che io dico che è vergognoso è quello di aver fatto il referendum, di aver invitato i cittadini a votare. I cittadini si sono espressi in maniera così chiara per ritornare all'acqua pubblica o per restare all'acqua pubblica e nelle pastoie burocratiche della Regione o di altri enti non si riesce a mettere in atto quello che il cittadino ha votato, cioè l'acqua pubblica. Questo è quello che credo che sia l'aspetto più vergognoso di tutta la vicenda. Dico Mangiapane, se non ricordo male, qualche giorno fa i sindaci si sono riuniti a Ioppolo Giancaxio. Sì. Lei c'era? Come no? Ecco, cosa è emerso? Cosa avete deciso? È emerso che abbiamo stabilito di fare dei consigli comunali e già sono in itinere per la convocazione, già il comune di Palma di Montechiaro credo che l'abbia svolto ieri sera. E per riconfermare il no all'unanimità, tutti i consigli comunali lo avevano fatto anche precedentemente, il no alla consegna delle reti. Poi faremo chiaramente un'opposizione anche al TAR per dire che questo commissariamento non si poteva fare in questa maniera, tenuto conto che aspettiamo che il governo nazionale e il governo regionale tenga conto del referendum, tenga conto dell'ultima pronuncia della Corte Costituzionale e lasci liberi i sindaci che non hanno consegnato, tenendo conto che c'è il Girgenti Acque che ha già parecchi comuni, quasi la metà dei comuni, che sta gestendo. Non so e non entro nel merito della gestione dei Girgenti Acque perché a me non mi costa, ne può parlare il sindaco di San Giovanni, però io ritengo che il mio comune lo gestiamo abbastanza bene, i miei cittadini non si lamentano della gestione dell'acqua, abbiamo l'acqua sì, però non vorrei che domani si crei disservizio nel mio comune con aggravio di spese in più, perché noi facciamo pagare una tassa, diciamo, per certi versi sopportabile, i costi ci sono, però non saranno sicuramente quelle che domani Girgenti Acqua. Ecco, qual è la tariffa? Qual è il costo? Noi non facciamo pagare a consumo perché non abbiamo ancora i contatori, ma la famiglia paga all'incirca 210 euro, è un forfait che si fa, però l'acqua ce l'hanno tutti i giorni, diciamo, lo eroghiamo ogni 3 giorni, ma hanno i serbatoi per poter far fronte ai giorni che non viene erogata. A San Giovanni Gemini qual è il costo? Il costo è di 180 euro, perché noi siamo sempre a forfait, non abbiamo i contatori. E torno a ripetere, abbiamo consegnato le reti, non è aumentato di 1 centesimo la tariffa, perché tra le altre cose nel verbale di consegna è specificato che fino a quando non vengono aumentati i contatori non ci possono essere aumenti sulla tariffa. Sì, che ma ora hanno approvato le nuove tariffe. Il problema è che però io credo, in appendice a quanto ho detto, che dice bene il sindaco di Cammarata, che forse sarà alleggerito un po' il comune di Agrigento, ma dovrebbe lasciare liberi i sindaci, ma dovrebbe dichiarare l'acqua pubblica, e quindi anche chi abbiamo consegnato e vogliamo andare fuori dobbiamo poter uscire da questo atto,
perché l'atto, tra le altre cose, uno degli aspetti più gravi di tutta questa vicenda, di chi ha consegnato e non ha consegnato, è anche una mancanza degli investimenti che non vengono fatti, perché alcuni dovrebbero farli dirigenti acqua, alcuni dovrebbero farli i comuni, si capisce più che debba fare gli investimenti. È arrivato un finanziamento sì, da parte della Regione, un finanziamento siete destinatari Comune San Giovanni e Cammarata di questi finanziamenti? Sì. Cammarata no, Cammarata non ha consegnato, hanno consegnato il Potte, non c'è Cammarata. San Giovanni ha avuto 180.000 euro di finanziamento. Però lavori che non partono, anche lì siamo sempre in difficoltà proprio per questo motivo, perché c'è questo intercalarsi di consegna, non consegna, acqua pubblica o acqua non pubblica. Quindi insomma la situazione è in evoluzione, per capire un po' quello che succederà. Sì, mi pare ferma più che in evoluzione. Sotto l'aspetto idrico. Cambiamo argomento, parliamo di viabilità. Ecco, voi della zona montana è un tema molto sentito, molto spesso si sentono lamentele, denunce di zone che sono emarginate, che sono periferiche, dunque la viabilità assume un ruolo importante. A San Giovanni e Cammarata ultimamente credo che sia stata inaugurata una strada Mussomeli e Cammarata, però voi sotto questo aspetto avete a più riprese manifestato disagio, forte disagio nei confronti dell'amministrazione provinciale, vi sentite un po' abbandonate. Ecco, possiamo un po' entrare nel dettaglio di questa vicenda della viabilità, che è un tema molto sentito. Sindaco di Cammarata. Allora, parlando della viabilità, lei tocca delle dolenti note, perché io da tempo mi sono lamentato, ma lamentandomi solo per difendere il mio territorio, perché è abbastanza vasto, rappresenta un territorio di 20.000 ettari, dove sappiamo benissimo che ci sono delle aziende dove ci stanno permanentemente in campagna, dove c'è una viabilità completamente abbandonata a se stessa, da parte della provincia. Io voglio raccontare un aneddoto perché non ce l'ho io con il signor Dorsi. Io praticamente ho lamentato in diversi incontri che praticamente non c'è una programmazione della provincia, al di là del manifesto che lui ha messo, che poi non so quale risentimento è nei miei confronti, perché io ho parlato solo di viabilità senza offendere persone, senza offendere quelle che sono praticamente le persone che gestiscono la politica. Lungi dal pensare che io possa parlare di cose, di personalismi. Io ho chiamato in causa la provincia, la rappresenta in questo momento il Presidente Dorsi, che non conosce bene il suo territorio provinciale, non lo conosce. Guardi, io lo voglio raccontare un aneddoto. Dopo che è stato eletto, ed io personalmente l'ho votato, e ha preso un mare di voti nella provincia, ma a maggior ragione nella montagna. Io l'ho invitato ufficialmente a venire a Cammarata. L'ho invitato, è venuto lui, invitandolo pure a pranzo. Non c'è nulla, perché in presidenza è un'istituzione. È venuto col suo staff dirigenziale e io avevo convocato un incontro con diversi imprenditori, incontrato da Casalicchio, che c'erano delle criticità in quella strada, non tanto per affrontare il Presidente, per parlare dei problemi, della viabilità, facendo rendere conto al Presidente della situazione in cui si trovava il territorio di Cammarata. Bene, il Presidente, farle capire il soggetto, il personaggio, arriva al Comune, in presenza di tutti gli altri della politica locale e anche dei suoi dirigenti, ci dice: Presidente, guardi, io dico, siamo già tardi, andiamo, che dico, ci sono un gruppo di imprenditori, dei miei concittadini che l'aspettano, che gliele voglio presentare, per fargli vedere anche. Mi ha detto: no, Sindaco, io non ci vengo, perché dice, io sono venuto qua in visita istituzionale, io non intendo affrontare, non intendo parlare con nessun cittadino. Presidente, ma guardi che non è un affronto, è un problema che lei come istituzione ha il dovere di affrontare. Mi ha detto no, non ci vengo. Però devo dire che di solito il Presidente è disponibile. Il Presidente è disponibile anche perché fa politica, lui fa un danno alla politica, all'immagine di chi rappresenta pure. E allora devo prenderne atto, io non ho insistito più di tanto, gliel'ho detto 3 volte, gli ho detto: guardi Presidente, lei vada al ristorante, che ci vado io dai miei concittadini. Devo dire che sia gli assessori che lo accompagnavano, sia i dirigenti si sono messi a disposizione. Sindaco, veniamo noi. Ci siamo andati, ho parlato con i miei concittadini, volevano chiaramente, perché il Presidente non è venuto, ho detto che aveva un malessere e non è venuto, ma lo hanno saputo perché non c'è andato. Ebbene, quella strada è ancora
ha delle criticità ancora. E il Presidente mi dice che ha attenzionato le nostre viabilità. Vedremo, vi farò vedere nel video che ho portato. Possiamo vedere. Vi farò vedere quali sono le strade che a Cammarata il Presidente le ha attenzionate, o qualche suo luogotenente che dice Dove siamo lì, Sindaco? Là siamo sulla Filici Rossino. Quella è una viabilità importantissima che collega la Cammarata Castronovo con la Cammarata Santo Stefano, la 24, dove arriva proprio al ristorante Filici da Paolino, che non è per fargli pubblicità, ma lo conosciamo tutti. Ebbene, quella strada, il Presidente D'Orsi, chi non la conosce, quando fa fare l'ordinanza di chiusura, perché si svolge ogni anno l'autoslalom, che parte da Cammarata fino ad arrivare ai Filici, si chiude completamente la 24, mettendo in disagio, oltre che la popolazione, anche la ristorazione, perché dalle 7 che si chiude fino alle ore 16 o alle 17, se succede qualche cosa, non si può accedere. Quella sarebbe una via praticamente di fuga, oltre che delle persone, ma anche della sicurezza. Io ho cercato in tutti i modi di chiedere un intervento, ma non di fare opere chissà di quale entità, ma mettere un po' di rosticcio e fare passare. Quella è sempre la stessa strada? Quella è sempre la stessa strada, e infatti porta ai capannoni Filici. Poi ci sono una serie di strade che praticamente sono ridotte. Questa è quella che va verso Cammarata, che va verso Casteltermine. Anche là, siccome il territorio è vastissimo, però delle normali manutenzioni, di fare passare, di rosticcio, mi creda, li facciamo noi anche se non è... Questo significa penalizzare gli agricoltori, penalizzare gli imprenditori. Lei deve sapere che noi abbiamo degli scuolabus assieme, che lo gestiamo in convenzione con San Giovanni, dove ogni mattina partono e fanno avanti e indietro andare a prendere i ragazzi e li portano poi in azienda dopo che finisce la scuola. E c'è un problema di inaccessibilità a queste strade. E non è possibile che il Presidente mi fa un'elencazione di strade dove devo dire che non è una sua programmazione. Guardi, non è una sua programmazione, perché se questo ha fatto la provincia, lo ha fatto perché era tutta una programmazione dell'allora Presidente amministrazione Fontana. Questa dorsale, questo finanziamento che lui si vanta, che ha portato a Cammarata 3 milioni e passa di euro, è un finanziamento che riguardava la 24, che era la dorsale Valle d'Olmo, Cammarata, Santo Stefano. Dovevano essere spesi in quella strada, cosa che non ha fatto, perché ha tamponato con questi fondi, hanno fatto una serie di varianti, una volta intervenivano in un posto, una volta intervenivano in un posto, senza dare un concreto praticamente sviluppo a quella strada che è la 24, che attraversa i due comuni, Cammarata e San Giovanni. Hanno fatto una serie di interventi costretti, perché erano interventi tamponi, abbandonando a se stesso tutto il territorio e senza rendere fruibile la Cammarata, praticamente Santo Stefano, perché la prego, una volta vada a percorrerla per vedere, ancora non è collaudata, ma non è percorribile. C'è una situazione di danno, secondo me, danno erariale, perché non si può ancora, la strada senza collaudata non è ancora percorribile. Ci vada il Presidente D'Orsi, si renda conto personalmente come vengono fatti i lavori del suo territorio, prima di parlare di accusare un sindaco definendo un terraiuolo. Io non mi sento di offendere le persone, perché lui intende offendere le persone così. Io difendo il mio territorio perché sono stato eletto per la seconda volta, intendo battermi per il mio territorio. Non intendo definirlo un animaletto che magari vive sottoterra, si è reso conto che praticamente... però non lo voglio definire cose, perché non è giusto. Ma che lui si prenda l'onere, che se l'è presa con Cammarata e San Giovanni senza che io gli abbia fatto nulla, perché per la mancata inaugurazione della San Giovanni Mussomeli, ma perché non è stato causa né il sindaco di Cammarata né tantomeno San Giovanni. Ma questo è quello che gli hanno organizzato i suoi amici, colleghi di ufficio, perché hanno improvvisato, non ha trovato nulla e se l'è presa perché il sindaco di Cammarata non era presente, o anche il sindaco San Giovanni non era presente. Io non ci sono andato per protesta, io non ci sono andato perché avevo chiamato, era in ritardo, mi hanno avvisato, guarda, non se ne fa nulla perché qua non faranno l'inaugurazione, e non ci sono sceso. Qual è il problema? Non è che... Perché questo dialogo va in cortocircuito tra istituzioni. Entrambe le istituzioni dovrebbero lavorare per il bene
un territorio. Sì, ma guardi, io credo che lo possono attestare anche tutti gli altri miei colleghi sindaci. Lui non ha un comportamento tra il presidente di provincia e istituzioni locali che sono i sindaci, un comportamento equo di quello che per esempio aveva Fontana, devo dire, al di là che non ho un'appartenenza politica per Fontana, ma Fontana si sapeva quantomeno comportare politicamente, si sapeva confrontare con i sindaci, non si è blindato perché bastava chiamarlo e rispondeva, bastava bussare alla sua porta e il sindaco veniva ricevuto, anche se alcune volte non è che si davano risposte nell'immediato, però c'era un dialogo tra istituzioni, che è quello che manca con questo presidente. E non credo che, io aspetto alla scadenza, che credo che non si possa pensare che verrà riconfermato. Forse sarà riconfermato, dove era il suo posto originario. Che il presidente Dorsi paghi il fatto di non avere peli sulla lingua, che è molto franco a volte, oppure no? Ma guardi, io sono stato uno di quei sindaci che ho detto che non contesto io l'aeroporto, anzi devo dire che doveva essere realizzato forse 30 anni prima. Oggi serve? Non lo so se serve. Io ho detto, prima di farci volare, vediamo di camminare, perché sarebbe giusto, bisogna camminare prima di arrivare nella pista di decollo. Ecco, perché il Presidente forse vuole decollare, ma decollare però bisogna arrivarci, perché sappiamo benissimo qual è la situazione. Io mi auguro che lui arrivi al suo obiettivo, ma non si può parlare solo di aeroporto, bisogna parlare anche di strade, perché sono quelle che portano all'aeroporto. Sindaco Viola, lei ce l'ha pure con la provincia? Io non ce l'ho con nessuno, intanto non voglio. Io dico solo che bisogna dire le cose esatte, in maniera esatta, sincera e vera. Quando già in un giornale pubblicato dalla provincia, in dei manifesti che riprendono questo giornale e messi su tutti i muri del mio paese, del paese di Cammarata, dove si comincia, adesso parliamo noi, basta con le menzogne, e si citano 3 milioni e mezzo di euro per i comuni di San Giovanni e Cammarata. Per quanto mi riguarda, perché poi il sindaco Cammarata ha già spiegato di cosa parlavamo di questi 3 milioni di euro, ma per quanto mi riguarda, San Giovanni Gemini, scorrendo tutta questa elencazione quasi inutile di quello che è pubblicato sul manifesto e sul giornale, per San Giovanni forse saranno 7-8 mila euro in 4 anni di finanziamenti, chiamiamoli contributi, riguardanti uno slalom e riguardanti un gruppo musicale di 1.100 euro, come è stato pubblicato nell'estate 2009. Ma a prescindere da questo, dico, non si può vantare e scriverlo nei giornali che sono stati fatti lavori di manutenzione ordinaria nelle strade comunali di Cammarata o nel liceo di Cammarata, perché la manutenzione ordinaria, se io faccio manutenzione ordinaria come sindaco nel mio comune e dovessi pubblicare i manifesti, potrei tappezzare ogni mese i miei muri. Perché la manutenzione ordinaria è un obbligo che abbiamo rispetto ai cittadini, non è un finanziamento fatto o un intervento fatto in maniera straordinaria. E questo è il primo punto. Però vorrei proprio ribadire il discorso di quella famosa inaugurazione e di quella che è la viabilità di San Giovanni. San Giovanni, a differenza di Cammarata, ha un territorio molto piccolo e ha contenuto all'interno del comune di Cammarata, però ha un problema ed è l'unica richiesta che abbiamo fatto in maniera ufficiale, ufficiosa, con riunioni tecniche, con riunioni politiche, con riunioni di consiglio comunale aperto, che è la strada di accesso che non va solo a San Giovanni, va a Cammarata, va a Santo Stefano, va a Bivona, va in tutti i comuni montani, va nelle attività produttive, va nella ristorazione, come poco fa è stato citato un ristorante molto conosciuto in provincia della Montagna, che è la strada 26, cioè la strada che collega dal bivio della 189, della scorrimento veloce cosiddetta, ai comuni montani. Una strada finanziata circa 6 anni fa, che non è stata mai realizzata, sono state fatte addirittura le procedure espropriative per gli aggiustamenti viari, ma la cosa più grave è che il presidente invitato venne in consiglio comunale aperto a San Giovanni circa 4 anni fa, ha zittito in quell'occasione, testimone un mare di persone, un assessore che non è più un mio assessore, che chiedeva soltanto notizie sulla strada, è stato zittito dicendo che già il problema era risolto. Siamo nel 2012 e ancora devo vedere il problema risolto. Questo discorso è stato fatto con tavoli tecnici alla provincia, è stato rifatto al comune San Giovanni Gemini con un altro consiglio comunale, e sentirmi dire poi che in una intervista che nella strada San Giovanni Mussomeli, e io lì concordo che non conosce il territorio perché secondo me quella è la Cammarata Mussomeli, che parte dal comune di Cammarata, non parte dal territorio del comune di Giovanni. Per me è un manto avere una strada San Giovanni Mussomeli, quindi me la tengo e lo dico qua soltanto in questa maniera,
sentirmi dire questa che è vero che passano 5 pullman e che quindi vanno a scuola a Mussomeli avranno minori difficoltà a raggiungerla, ci sono due piccole considerazioni da fare, che sulla 26 ne scendono 30 pullman al giorno, chi va ad Agrigento, chi va a Favara, chi va a Bussomeli, chi va a Castronove all'Ercara dove le scuole vengono a Cammarata all'istituto professionale, e quindi in sofferenza noi abbiamo 30 pullman al giorno, in sofferenza abbiamo le attività produttive. Io purtroppo vedo gente che viene da fuori con i pullman, qualche pullman di turisti, che mi viene a dire fare questi 5 km, perché di 5 km si tratta, di strada, e sentirsi male o avere gli scossoni sulla macchina non è certamente grazioso per un sindaco che si è battuto soltanto per questo. E non voglio parlare della sezione provinciale, la Mancuso, lasciamola da parte, la 26 è stato il nostro cavallo di battaglia, non abbiamo mai avuto nessuna risposta. Sento solo dire alla televisione che la provincia, lo dice il consigliere provinciale, questa è un'intervista pubblica, consigliere provinciale Scozzari, un'intervista pubblicata sui siti online, che la provincia ha mantenuto i 2 operai per la manutenzione della strada. E vabbè, che mi viene a raccontare? Se no chiude la provincia, e forse è meglio che chiudano queste province, perché se gli interventi della provincia devono essere citati nel giornale, levare il fango, la neve sulla strada provinciale o mantenere gli operai in manutenzione, questo è un obbligo che ha la provincia, non è se non deve fare nemmeno questo, e chiudiamo, forse è meglio, passano tutta la competenza ai comuni e forse potremmo organizzarci anche meglio. Un attimo, volevo sottolineare che può essere anche uno scontro intestino, lei MPA, lui MPA. Come mai? Io intanto sto parlando come sindaco, sì. Questa è la mia posizione da sindaco, però lo scontro intestino io già ho fatto, a livello di partito, fatto queste rimostranze ai vertici provinciali. Per me è inaccettabile che un presidente della provincia, che come dice giustamente lei fa parte dell'MPA, viene ad organizzare una riunione alcuni giorni fa come MPA senza nemmeno invitare i rappresentanti locali dell'MPA a parlare dei grandi benefici che ha portato al comune di Giovannigemi. Siccome la campagna elettorale, se lui punta alla riconferma, non la può fare sulla spalla dei cittadini raccontando queste, non le menzogne sono già raccontate in questo, io parlo sempre per San Giovanni Gemini. Quindi ne prendano atto pure i vertici provinciali dell'MPA, i vertici regionali dell'MPA, e questo è uno scontro quotidiano e giornaliero. Se dobbiamo continuare così, vedremo, tutte le valutazioni saranno prese successivamente. Io volevo aggiungere qualche altra cosa e poi la chiudiamo, quanto mi riguarda, perché non voglio fare polemica. Andiamo avanti con altre... Sul discorso della programmazione, al di là di qualche consigliere provinciale che ho visto qua sulla vostra TV, sì, il dottor Scozzari, che sosteneva che è intervenuto. È l'unico rappresentante della montagna. Lo devo smentire, lo devo sconfessare, perché glielo do atto. Lui forse conosce il suo territorio, quello che è Casteltermini. Siete vicini? Non conosce Cammarata, non conosce San Giovanni, forse ci viene solo per mangiare. In questo bilancio 2011 dell'amministrazione regionale mi chiama un consigliere del suo paese, che è Repeto, lo posso dire perché sono atti ufficiali, mi chiama, questa è programmazione, mi chiama e mi dice: caro sindaco, stiamo per predisporre il bilancio, chiaramente non possiamo fare chissà che cosa, me lo dici quali sono le tue criticità che possiamo inserire nelle variazioni di bilancio? E allora io metto 100.000 euro per quanto riguarda 150.000 euro per la viabilità interna, che assieme a San Giovanni, che penoriamo, perché la strada che attraversa Cammarata e San Giovanni è provinciale. Oggi apprendo che da tempo noi ce la vogliamo prendere, non ce la possiamo prendere, però sappiamo benissimo che le poche manutenzioni le facciamo noi ed è un disastro, perché è una vergogna. E invito il Presidente d'Orsa a venirla a guardare. Da sempre ci promettono, non la facciamo, però ve la prendete e noi ce la prenderemo con piacere. Ci mettiamo 150.000 euro, un emendamento approvato, gli hanno dato il parere favorevole all'ufficio regionale e tutto, 250.000 euro sulla Filici Rossino, perché è importante, collega la Cammarata Castronovo con la Santo Stefano Cammarata, per fare una manutenzione ordinaria, non è che serve chissà che cosa. E 10.000 euro avevo chiesto per la fiera della montagna che facciamo assieme. Ebbene, questo grande presidente, che si vanta di dire che attenzione alla montagna, non ha dato le direttive per la spendibilità di queste somme, perché erano disponibili nel bilancio 2011. Questa non è programmazione, o perché ci sono state beghe politiche, ne debba piangere le conseguenze un territorio. Allora io dico, facciamo le cose con un certo criterio, al di là dell'appartenenza politica, perché è giusto che se uno viene eletto deve perseguire quello che è l'interesse generale, non l'interesse di parrocchia.
perché per questo non possiamo crescere in Sicilia. E lui credo che si sia programmato per non candidarsi, altro che candidarsi, perché credo che ormai si è fatto conoscere. E chi cerca di apprezzarlo o far finta che lo apprezzano sono proprio quelli che lo pugnalano alle spalle, perché ormai si è fatto conoscere. E allora, cerchiamo di rasserenare gli animi dallo scontro, passiamo invece a un aspetto che possa un po'... E un'altra cosa che voglio dire, lui deve dare giustificazione, perché io farò una denuncia. Qua lui ha messo degli interventi che sono stati fatti e non sono veritieri, e lo deve dimostrare ora. Ha ammesso che sono state asfaltate strade, cosa che non è vero. In quelle strade non esiste asfalto praticamente da quando c'era il presidente Vivacqua. Mi ha ammesso che ci sono state fatte degli interventi, non so chi gliel'ha suggerito, questo elenco messo in un manifesto e poi sul giornalino, che questo giornalino che lui praticamente pubblica, che è a suo servizio, ha detto delle falsità. Mi darà soddisfazione di fronte a un giudice ordinario per dirmi dove ha messo, perché posso pensare che questa distrazione di somme dice che fa una cosa e poi ne fa un'altra. Ovviamente tutto da verificare. Intanto, ecco, io volevo un po' passare a un argomento più soft, un argomento più leggero, evitare gli scontri, le polemiche. Parliamo della fusione. Ecco, noi abbiamo dedicato una puntata di Primo Piano a questa possibile ipotesi, a questa possibile fusione tra San Giovanni Gemini e Cammarata, tra i due comuni molto vicini, gomito a gomito. Molte cose, come abbiamo visto, sono in comune. Ecco, a che punto è, a distanza di qualche mese, Sindaco, a che punto è l'iter? È possibile percorrere questa strada? Partiamo con Diego Mangiapane. Sì, io ho sostenuto nelle varie sedi, mi sono espresso a livello personale dicendo, perché come sindaco non posso traghettare il mio paese, a livello personale ritengo, dico, che i tempi sono maturi per un'eventuale unificazione. Ci sono, secondo me, i lati sono più positivi che negativi, è stato spiegato da persone autorevoli. È chiaro che bisogna avere rispetto anche per quelli che dicono no, non siamo per l'unificazione, devono specificare, devono argomentare per quale Lei motivo. perché è d'accordo? Io sono d'accordo perché, diciamo, io parto da un presupposto, e non solo col sindaco Viola, ma anche con gli altri precedenti sindaci abbiamo avuto anche una collaborazione, ma oltretutto gestiamo già parecchi servizi assieme, non vedo perché non dovremmo continuare a gestire assieme. Guardi, io potrei essere anche uno di quelli più penalizzati oggi se parleremmo di unificazione. Io ho altri 2 anni e mezzo, potrei per egoismo dire non mi conviene, andiamo avanti. E resta in carica. Io per onestà intellettuale devo dire che devo guardare al futuro. Io vedo una possibilità, a maggior ragione oggi, e vorrei questo spiegarlo, che si parla di soppressione di alcune province e credo che Agrigento è una delle province che rimanga. Sì. E io vedo qualche comune limitrofo al nostro che potrebbe dire la sua se Cammarata e San Giovanni non sono uniti, perché dispongono di una popolazione maggiore, dispongono di servizi già in loco che ci sono, e non vedo perché Cammarata e San Giovanni non debba dire la sua, perché abbiamo una situazione, diciamo, economica, al di là di quella che è oggi la situazione economica generalizzata, che molti imprenditori hanno creduto, hanno investito, ci sono negozi, è molto vivace come comune, e non vedo perché noi non dobbiamo essere un punto di riferimento della montagna, già lo siamo, ma se arriviamo a 15.000 abitanti possiamo dire la nostra sotto tutti i punti di vista. Avere un peso oggi, specifico secondo me, chi sbaglia maggiore, no? Lo sa che cosa sbaglia, perché ognuno, il cittadino, deve essere lasciato libero di giudicare, valutare, e la politica, il partito in senso lato, dovrebbe farsi da parte e fare giudicare, non creare una situazione di dire come partito noi riteniamo di no. Il partito non c'entra, qua secondo me bisogna giudicare, valutare la i pro e persona i contro. fisica, valutare pro e contro, perché andiamo incontro a una situazione che bisogna risparmiare, economizzare, dare maggiori servizi a minor costi. Questo è quello che a noi interessa. I costi della politica, certo, non sono chissà che cosa. Certo, un solo sindaco, certo, un pochi dirigenti, consiglieri comunali. Consiglieri comunali sarebbero di meno, però non guardiamo queste cose. Se vogliamo crescere, dobbiamo capire che ormai il governo Monti insegna, ci stanno arrivando a cascata una serie di adempimenti che ci deve consigliere a risparmiare, che è giusto che risparmiamo, tenendo conto, perché se risparmiamo 100 euro è chiaro che poi in tutto il bilancio saranno centinaia di euro che possiamo eventualmente economizzare e dare maggiori servizi.
Valerio Viola, qual è il suo punto di vista? Il mio punto di vista sono certamente per la fusione, sono proprio uno dei promotori iniziali di questo progetto. Credo che le considerazioni che sono state già fatte sono più che valide. Vorrei solo aggiungere e far riflettere tutti i cittadini, i quali intanto invito ad andare a firmare per la indizione del referendum, perché è giusto. A che punto è la raccolta? La raccolta siamo circa 2000 firme. Ne servono? In totale sono un terzo degli elettori per comune, quindi in totale saranno sui 3.400-3.500 credo. Ma a parte che il periodo di raccolta delle firme forse è stato il più difficile, perché il periodo di luglio e agosto molta gente è in ferie, molta gente è fuori, quindi è anche più difficile da contattare. Dicevo, è importante che tutti firmano, perché intanto noi andiamo a indire un referendum. Sarà il referendum la prova durante la votazione nella cabina, dove i cittadini dovranno esprimersi se votare per il sì o per il no. Io una considerazione che faccio, a prescindere da tutte le considerazioni economiche, a prescindere dai dibattiti che già ci sono stati in paese con gente certamente molto in gamba, che è venuta a spiegare dal punto di vista proprio economico quali sono i vantaggi per un comune unico invece di due comuni, pensare e far riflettere soltanto che il nuovo comune sarebbe un comune con un numero di abitanti di 15.000 euro e dobbiamo arrivare, credo, a Favara per incontrarne in provincia di Agrigento 15.000 abitanti. 15.000 euro, scusa, 15.000 abitanti, credo a Favara per incontrare un comune più grosso, sul versante di Caltanissetta a San Cataldo per incontrarne un comune più grosso della nostra, sul versante di Palermo o Canicattì, o sul versante di Palermo arrivare quasi alle porte di Palermo per incontrare comuni più grossi del nostro, quindi diventerebbe un punto di riferimento importante per tutti i comuni montani, a prescindere dall'evoluzione di quella che saranno le province. Quali potrebbero essere i vantaggi concreti? Ma i vantaggi, intanto andiamo ai vantaggi più spiccioli cosiddetti, sono 1 milione di euro l'anno per 10 anni, che sono finanziamenti garantiti dallo Stato per se si fanno questi progetti di fusione. Per i primi 3 anni lo svincolo totale dal patto di stabilità, il che permetterebbe, come i due comuni abbiamo accumulato parecchie cifre che non possiamo più vincolare in investimenti per un problema legato al patto di stabilità, e potrebbero vincolarsi immediatamente. E poi che è già una considerazione che si è fatta, che si vede sui siti internet, che si è visto su Repubblica, su un'intervista con un giornalista di Repubblica, diventa anche un punto di attrazione, cioè perché molta gente, in quest'estate sono stato fuori e molta gente appena sentiva San Giovanni Gemini avevano letto su internet, su Repubblica o su altri giornali o visto su siti televisivi, ed erano incuriositi da questo progetto di fusione, quindi diventerebbe anche un punto di attrazione che verrebbe ad essere proprio polo di attrazione verso quella zona dei Montesicani che oggi stiamo cercando con 1000 sistemi di rivalutare, con il Parco dei Montesicani, con far partire le produzioni tipiche e metterle più in evidenza quella parte di mondo che è sconosciuta, e sappiamo che i poli turistici oggi attraggono, le attrattive turistiche sono la parte interna della Sicilia e non le parti marine che già sono ben conosciute e ben motivate sui circuiti turistici europei quantomeno. Quindi i vantaggi ci sono, e poi basta anche fare un'altra riflessione, cominciarsi a guardare le norme. Credo che in termini di risparmio, e di questo si parlava, unificare i servizi e portare avanti i servizi siano delle direttive che già lo Stato sta dando, e quei comuni come i nostri, che sono già uniti di fatto per tradizioni, per identità. Io non credo che ci siano più delle famiglie di Cammaratesi pure o di San Giovannesi pure, ormai la commissione è piena, come molta gente di Cammarata per un fatto edilizio del passato sta a San Giovanni Gemini. Credo che sia proprio l'esempio da poter portare a livello nazionale di un progetto di fusione che possa essere valido per tutti. Quindi bisogna anche rispettare le posizioni del no. A me fa piacere vedere su siti internet che c'è chi si esprime per il no, però chi si esprime per il no dovrebbe anche motivare, non soltanto prendere la motivazione del pallone o del calcio, quella diventerebbe ridicolo. Dal punto di vista delle tradizioni, della storia, dell'identità, del sano agonismo, della sana rivalità, ecco, questi confini andrebbero pure a cadere. Questo potrebbe essere un handicap, oppure no? Assolutamente. Io nel principio del calcio potrebbe mantenere ancora l'attuale squadra. Perché a prescindere dal calcio, le tradizioni storico-culturali. Io basta prendo due esempi soltanto, di due festività religiose. La festa di San Gesù Nazareno, conosciuta a San Giovanni Gemini col carro, e la festa di Santa Maria di San Giuseppe, che si fa nel periodo d'agosto a Cammarata. Credo che la quantità dei fedeli e quindi della devozione che c'è per le due sia equivalente nei due comuni.
tanta gente di Cammarata è presente lì e tanta gente di San Giovanni è presente alla festa di Cammarata. C'è queste tradizioni proprio per questo fatto che le famiglie oramai sono uniche, secondo me sono diventate veramente uniche, non ci sono tradizioni da voler rispettare per poter garantire identità diverse. Quindi secondo voi è possibile che alla fine... Io me lo auguro, perché dico, torno a ripetere, ne vediamo, almeno ne vedo, poi mi auguro di non sbagliarmi, ne vedo solo un vantaggio, ma non per qualcuno in particolare, ne vedo un vantaggio per tutta la popolazione, lasciando perdere i costi della politica. Forse qualche resistenza viene più che per i costi della politica, per un fatto che si potrebbero perdere 15 consiglieri comunali, 4 assessori, quindi come poltrona, ma non per un fatto di costi, perché poi in fondo i costi non è quello il problema dei costi della politica. Voi che avete il polso della situazione, la gente come reagisce? Bene, la gente reagisce bene, basta parlargli e capiscono bene. Io sono stato così come libero cittadino a raccogliere anche le firme qualche sera in piazza. Anche chi magari inizialmente diceva no, non mi interessa, poi spiegandogli un po' quali sono le argomentazioni e dando che parliamo di andare a indire un referendum, non stiamo firmando per la fusione. Poi saranno i cittadini a votare, ci saranno dei dibattiti all'aperto, ci saranno dei comizi preelettorali e lì poi ognuno potrà avere le sue considerazioni. A Cammarata qual è la propensione della gente? Cammarata, verso io la fusione ritengo oppure che, no? come diceva il sindaco Viola, ci sono anche delle resistenze, attenzione, nessuno vuole negare che qualcuno anche argomentando magari... Ci sono dei comitati? Sì, ci sono dei comitati, però devono uscire fuori questi comitati, devono spiegare per quale motivo eventualmente si pronunciano per il no e devono spiegare i motivi per cui si pronunciano. Qua noi abbiamo avuto È chiaro che io ospiti... faccio un appello principalmente ai giovani, perché i giovani sono quelli, sono il futuro nostro, è chiaro, non ci possiamo magari soffermare solo se si perde qualche persona o magari si cerca il cavillo, se il sindaco domani sarà di Cammarata, sarà di San Giovanni, diventa l'unica identità territoriale, quindi poca importanza ha. Ci saranno i consiglieri di Cammarata, consiglieri di San Giovanni, poi saranno consiglieri del comune che già è stato indicato come perché è stato scelto. Si chiamerebbe? Cammarata Gemini. Questo è il nome già. È stato fatto un progetto. Un mini sondaggio tra i partecipanti. Noi, la puntata precedente abbiamo avuto ospiti alcuni esponenti del Comitato del No che hanno illustrato ovviamente. A me dispiace che qualche persona che io stimo o che si è pronunciato su Facebook, che manda dei messaggi, che poi uno può esprimere la propria opinione, però un accanimento non serve a nessuno. L'accanimento non serve. Sempre la serenità Vedo che poi magari si perde. E allora dedichiamo questi ultimi minuti di questa puntata di Primo Piano con ospiti, lo ricordo, il sindaco di San Giovanni Gemini e il sindaco di Cammarata, sulle imminenti elezioni regionali. Ormai sono alle porte, si voterà il 28 ottobre per la presidenza della regione, ma anche per il rinnovo di Sala d'Ercole dell'Assemblea regionale. E allora, qual è il clima che si respira a San Giovanni e Cammarata? La gente è entusiasmata oppure come in quasi tutti i comuni, in quasi tutte le parti della Sicilia c'è questo appiattimento, questa sfiducia nei confronti della politica? No, Partiamo con Valerio Viola. Non c'è un appiattimento, c'è una totale sfiducia, perché più che appiattimento già forse è un termine totalmente inappropriato, una totale sfiducia, perché purtroppo vuoi una crisi globale, non parlo di una crisi regionale, una crisi globale che sta portando veramente le famiglie ad avere difficoltà enormi, quotidiane, nell'affrontare la vita giornaliera, proprio nel fare la spesa, nel poter condurre avanti la famiglia. Vuoi che questo governo regionale, negli ultimi periodi soprattutto, dopo che aveva dato una smossa su alcuni argomenti importanti, io non voglio qua parlare di sanità, ma aveva dato una smossa su alcuni argomenti importanti, si sta un po' appiattendo, forse anche per la crisi, non so per quale motivazione. E voi personalmente anche in queste elezioni regionali, dove io personalmente intravedo una grande problematica, cioè si parla dei tre nomi come candidati presenti alla regione, dei tre nomi più grossi, parliamo. I principali antagonisti, parliamo di Crocetta, Musumeci e Micciche, ma credo che se la situazione resti questa da quello che si sta inquadrando come partiti, e non me lo auguro, avremo una ingovernabilità della regione siciliana per i prossimi anni totali, non ci sarà una maggioranza, quindi
Non vorrei che in un periodo di crisi, in un periodo in cui abbiamo precari comunali, precari forestali, situazioni di povertà, situazioni di disagio, focolai accesi, abbiamo parlato dei rifiuti, potremmo ritornare ai rifiuti, come questo che andiamo ad affrontare una prossima, un governo regionale con una mancanza totale di maggioranza e con un'assoluta ingovernabilità. Quindi l'augurio è che si possa arrivare a una maggioranza di governo e questo governo possa lavorare per il bene dei cittadini siciliani. Certamente sarà difficile fare campagna elettorale per chiunque, perché la gente è totalmente sfiduciata, la gente non vede risposte sul territorio, la gente vede che le difficoltà sono enormi, in fondo poi si ripresenteranno gli stessi candidati uscenti per quello che si legge sui giornali. Gli uscenti quasi tutti saranno in campo per non dico per loro colpa, per colpa di questo momento, ma credo che avranno tutti difficoltà. Bisogna vedere quale argomentazione metteranno in campo. Difficoltà ad andare a spiegare quello che è stato fatto e in funzione di che cosa. Diego Mangiapane. È chiaro che le considerazioni che vanno fatte è che il cittadino completamente è praticamente disorientato completamente. Non ritengo che lo faccio io da sindaco, che devo dire che mi sento di dire che oggi come oggi sono fermo perché non vedo la possibilità di persone che ci possono veramente rappresentare, considerato che si stanno riproponendo tutte le stesse identiche persone, la deputazione uscente si sta riproponendo tutta. Ci sono dei candidati a presidente della regione, si vede che non ci siano prospettive di maggioranze eventualmente, ma quello che è più aberrante è quello che effettivamente la politica regionale doveva dare dei segnali a causa di quello che c'è la crisi mondiale, nazionale, lo si sa, ma principalmente loro dovevano dare dei segnali di dire riduciamo quelli che sono i costi della politica e come hanno fatto alla regione, anche al governo nazionale, hanno detto poi lo faremo, poi lo faremo, poi lo faremo. Una delle cose, dei segnali importantissimi era quello che da 90 deputati, no a 70, dovevano passare a 50. Sarebbe stato sufficiente. Poco più della metà. Farci rappresentare da 50 deputati e avere la possibilità e l'orgoglio, l'appartenenza territoriale di dire difendiamo il territorio. Noi siamo, secondo me, i sindaci, non solo noi due, tutti i sindaci che rappresentiamo un territorio. Io mi confronto giornalmente con il mio cittadino, con tutte le difficoltà, che non può andare a fare la spesa, il forestale che non viene pagato, l'operaio della nettezza urbana che non lo si può pagare, tutti gli altri operatori che svolgono un servizio che non si possono pagare, i precari dei vari comuni, anche della regione, che ormai sono allo sbando e non si sa, e non vedono possibilità di poter avere una risposta. Questa è una situazione drammatica e andiamo alle elezioni. Serviva un governo che doveva tenere le remi in barca e cercare effettivamente di dare delle risposte, invece andiamo all'elezione e ora chi andrà dal cittadino a dire votami? Votami, ma per che cosa? Il cittadino ha una sfiducia totale nelle istituzioni, non tanto ritengono i sindaci perché ci conoscono, nome, cognome e data di nascita e sanno quello che facciamo la mattina e cerchiamo di arrampicarci sugli specchi perché noi abbiamo riduzione dei trasferimenti, tutte le problematiche si scaricano sui sindaci. Siete gli interlocutori. Siamo gli interlocutori, però non abbiamo i mezzi per poter intervenire sulla viabilità e su quant'altro. L'unica cosa che ho dimenticato al presidente Dorsi, vorrei dire, se si vuole ricredere o redimere quello che ha detto, davvero con il presidente ci dia una Dorsi, risposta con la piscina provinciale che noi abbiamo a Cammarata e a San Giovanni, che è un punto di riferimento della montagna, che a oggi non si sa se cercheranno di riprenderla perché è stata abbandonata già circa 6 mesi. Ci sono là dei posti di lavoro che per Cammarata e San Giovanni sono circa 20 posti di lavoro che rappresentano una possibilità, un momento di poter tirare avanti, ma non è che hanno stipendi, chissà che cosa. Allora, a parte la struttura che svolge un servizio principalmente nei confronti delle scuole e dei diversamente abili, la rimette in sesto, metta sul bilancio provinciale che sappiamo che ha delle difficoltà, ma quando si vuole la si può fare delle cose. Faccia una programmazione con il suo bilancio per dire a Cammarata abbiamo un punto di riferimento che è la piscina. Aspettano risposte, ancora oggi queste risposte non si hanno. Vi faccio una domanda, vale per entrambi, Rosario Crocetta, Nello Musumeci, Gianfranco Miccichè, i principali antagonisti di questa competizione. Ecco, chi vi convince di più?
Ma devo dire, io ancora devo avere contezza dei personaggi, li conosco. Rosario Coggetto ha fatto il sindaco a Gela, ha dato prova di sapere fare il sindaco. E Nello Musumeci, persona seria, ritengo di centrodestra, e credo che sia stato pure lui presidente della provincia, viceministro pure del governo Berlusconi. Che è 10 anni presidente della provincia di Catania. Non sono tutti verginelli. Miccichè, non ne parliamo, è stato viceministro col delega al CIPE, poteva fare tanto col governo Berlusconi per la Sicilia, e credo che non è che si sia fatto. Ecco perché dico, al di là dell'appartenenza politica, che io rispetto tutti, i siciliani, chi ci ha rappresentato al governo nazionale, non hanno avuto l'orgoglio di difendere la Sicilia. Oggi assistiamo che la Sicilia è l'ultimo, praticamente, chiodo della carrozza. Quindi nessuno dei tre la convince. E oggi chiedono il voto di voler andare a governare la regione e poi lo Stato nazionale, poi quando nessuno dei tre la convince allora? Oggi devo valutare, devo dire che devo valutare. Valerio Viola. C'è poco da valutare, non credo che sia un problema di convincere o non convincere delle posizioni. È un problema di questo frastuono che sta succedendo nella politica, e dove credo che poi in fondo anche questi candidati alla presidenza sono più sotto tutte le beghe politiche dei partiti e dei partitelli che si vanno creando ogni mattina. Uno se ne scioglie, un altro se ne fonde, un altro ne fanno un nuovo l'indomani mattina. E credo che il convincimento, ancora io non ho capito i programmi elettorali, perché non è un problema di convincermi le persone di per sé. Conosco, come diceva bene il sindaco di Cammarata, tutte e tre le persone candidate, ma non possiamo più votare soltanto perché la persona mi convince. Voglio capire che cosa hanno programmato, qual è il programma che hanno per la regione siciliana, per i comuni siciliani, in maniera reale, non soltanto pensando a come risolvere di candidare X o candidare Y, con quale partito fare l'accordo, perché di oggi fino ad ora nelle notizie si parla solo di questo, ma io di programmi attualmente non abbiamo sentito parlare. Ci può essere qualche sorpresa? Cateno De Luca, Sturzo, il nipote di Don Luigi, Giacalone, oppure la partita è a 3? No, secondo me è a 3, questa è una sorpresa di voti. Non credo che ce ne saranno sorprese. La vera sorpresa secondo me è che qualcuno sostiene che i voti di protesta, Grillo, non Grillo, che sicuramente non ci potrà difendere, o quantomeno non ci potrà governare Grillo. Ma la vera amarezza è che questi deputati uscenti, non tanto chi si vuole cimentare a diventare deputato per governare domani la Sicilia, i cittadini non sanno che cosa pensano i propri concittadini regionali o provinciali, che sono coloro che dovrebbero eleggerli, nel dire per quale motivo io mi sto riproponendo, che cosa ho fatto questi 4 anni di legislatura, per quali problemi sono stato impossibilitato, tenendo conto che oggi il governo pro futuro avrà dei problemi neri, che sono i forestali, sono i precari. Tante emergenze. Sono tante emergenze del territorio e dei comuni che non potranno più assicurare servizi, su questo è sicuro. Bene, il tempo è scaduto, io mi fermo qui, ringrazio i sindaci, Valerio Viola, sindaco di San Giovanni Gemini, Diego Mangiapane, sindaco di Cammarata. Grazie a voi per averci seguito, al prossimo appuntamento, arrivederci. Grazie e buonasera. Buonasera.